che arriva, grazie mi porti l'ombrello alcuna mattata gentilissimo, grosso grosso lo voglio l'ombrello bravissimo, grazie adesso andiamo Matte non piove, no no ma oggi non piove siamo sotto la pioggia completa nella foresta guarda in che stato in mezzo alla foresta si ci sono solo le mucche qua e le spenze guarda in che stato abbiamo scoperto che c'è zucchero però e le foglie di palma che ci fanno da ombrello comunque abbiamo scoperto che a ottobre a Zanzibar non piove si è vero, a ottobre si trova la stagione più bella è la stagione secca, andate a Zanzibar ad ottobre perché non piove è la puttana ciao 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 Grazie.